Dunque, noi siamo qui perché abbiamo delle proposte per la nuova stagione di Gomorra che è una serie che ha ricevuto tante critiche Sì, il fatto che dicono che è violenta che non è un buon esempio e quindi avevamo pensato ad una versione più... meno... più video Hanno fatto sto summit perché ci hanno organizzato Chiudi Hanno fatto la dichiarazione del Reddit Ehi! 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 Cassa ne sorderà venditele gelate E fatti scontrino? Tutto quanto Brava, sei una buona contribuente Non mi ha fatto un ambasciato o stregono, sai? Potrino casca Buongiorno Tengo pure l'assicurazione pavata Un bollo La revisione Il cannello nuovo La pressione regolata La notte scorta dietro? No Andiamo a prendere Stasera ci stai Involuzione Tengo l'esame di diritto privato Ma è buono Kilo plussore uno Studia Hai capito studi? Sì Lo studia in voltante È in voltante Non c'è lavorare Sì Ma io ando per mettermi i giovani a casa mia Non te lavo in mano la roba che si chiuderebbe il tuo bagno Hai capito? Sono voluto il capo che me la ci ha costituì Che reato ha commesso? Non ho già visto i grattini vicino alla macchina Mi sembra un tantino esagerato Mettitemi 41 bis Mettitemi 41 bis Mettitemi 41 bis Mettitemi 41 bis E stati La città vostra figlia Jessica che non mi deve cercare più Però prima me la ci chiamate ci sono venuto un mo Ecco per esempio qui è un po' troppo volgare Noi volevamo fare una cosa meno... Un po' più... Continuate Però prima c'è avuto un rapporto sessuale con esse Proprio il linguaggio Il lessico Ho fatto attenzione a dove io culo Poi c'è una ruota dopo che ci sape Non ti voglio ricerla Il doppidone giallo E poi trovai il doppidone verde quando il voto da lanciarci la stumzza Scostumato In questo momento voi siete l'occhio Un cuore Le mani della legalità Napoli La ma cagnà Figa C'è anche il titolo Gomorra C'è un po' cupo tenebroso Ah forse sarebbe meglio Siete licenziati? Veramente non ci aveva nemmeno assunti Allora siete assunti Ed ora siete licenziati Alla c... Sciocco Sciocchino Stupido Stupidino Birbante Birbantello Fuorilegge Fru Sangue fru Aiuto Stop